Il segretario dell'UDC Lorenzo Cesa è venuto ieri ad Agrigento in sostegno alla candidatura di Rino Lattuca a sindaco di Porto Empedocle. Lorenzo Cesa nella mattinata era stato a Palermo all'Assemblea regionale siciliana per incassare l'adesione dell'assessore all'istruzione e formazione ed ex rettore dell'Università di Palermo Roberto Lagalla al suo partito, che porta in dote anche l'esperienza fatta alla guida del movimento da lui fondato Idea Sicilia. Tante le tematiche trattate da parte del segretario Cesa, inerenti il partito, la sua crescita, il suo radicamento nel territorio, anche in vista delle prossime elezioni regionali, in cerca di una maggior unità di un frammentato centrodestra siciliano. La venuta di Lagalla per noi è un motivo di grande orgoglio. Vogliamo ricostruire un grande partito di centro di area democratico-cristiana, aperto a tutti. Penso che serva molto a questa regione, serva molto a questo territorio, perché serve avere persone di buonsenso, persone concrete, che non fanno la politica delle promesse, degli slogan, ma operano concretamente a sostegno, a iniziare dalle fasce deboli delle imprese, di tutto, cioè che stiano accanto ai problemi della gente e risolvano i problemi della gente. Qui a Porto Empedocle a sostegno di una persona straordinaria come Rino Lattuca, con la nostra lista, con la lista dell'UDC, perché sappiamo essere una persona seria, una persona di buonsenso, una persona responsabile, una persona competente che ha già esperienza amministrativa, un imprenditore che sa dove andare a mettere le mani e non della gente sprovveduta come abbiamo visto amministrare questa città negli ultimi tempi. Quindi è questo il motivo della mia venuta. Poi ho detto in maniera molto chiara a Lattuca che sono qui oggi di passaggio, ma sarò qui dal giorno dopo in cui lui farà il sindaco, quando ci sarà bisogno di sostenerlo a livello regionale, a livello nazionale e a livello europeo, perché oggi abbiamo veramente una grande opportunità, abbiamo grandi risorse a disposizione degli enti locali, dei comuni, per poter risolvere i problemi soprattutto dei giovani di questa terra. Ecco, il vostro ruolo anche all'interno della politica nazionale? Il mio ruolo è di umile servitore e stiamo tentando, anzi con successo, di rimettere in piedi un partito di centro, di ispirazione cristiana, che stia nel centrodestra, a schiena dritta e che difenda sempre con più forza i valori che sono dietro lo scudo crociato. Un centrodestra in Sicilia che si sta spaccando sulla riconferma della candidatura di Musumeci. Stiamo vedendo che la Lega avanza la propria candidatura con Minardo. Ecco, voi qual è la vostra posizione? Bisogna stare tutti calmi, sono tutti stupidaggini, bisogna parlare dei problemi concreti. Oggi abbiamo avuto un incontro interessante con il presidente Musumeci, abbiamo affrontato discorsi concreti che riguardano la vita della Sicilia, della gente siciliana, dei siciliani. Questa roba si affronterà al momento giusto, quando la coalizione deciderà chi farà il sindaco a Palermo. Centrodestra unito, il centrodestra sarà unito. Tutto quello che sta accadendo è solo fiction. Cioè, adesso la sostanza sarà che abbiamo davanti a noi un anno, più di un anno di amministrazione ancora, abbiamo delle responsabilità, dobbiamo dare delle risposte ai problemi della gente, è quello che faremo in questo anno. Lo dimostra il fatto che in tutta la Sicilia abbiamo fatto liste dell'UDC, dove ci sono tanti giovani che ci stanno mettendo la faccia e stanno riscoprendo i valori che mettono al centro l'uomo, i suoi bisogni, le loro necessità, ma soprattutto un partito che vuole difendere il lavoro e i lavoratori. Nessuno parla più di lavoro oggi, e non è il reddito di cittadinanza che per un anno che risolve il problema. Alle persone dobbiamo dare dignità, ai giovani non possiamo togliere la speranza significa dare lavoro per potersi costruire una famiglia. L'UDC oggi su questa base sta costruendo un percorso nuovo, una stagione nuova, e tutte le adesioni che stanno arrivando in questi giorni la dicono tutta. L'UDC è un partito che la sta giocando da protagonista in Sicilia, ma anche in Italia nei prossimi giorni ci saranno delle adesioni importanti. Un partito che finalmente si possa occupare dei problemi della gente veri, non i populismi o sovranismi. Quello che serve è essere popolari, sedersi attorno a un tavolo per risolvere i problemi della gente. Oggi il sostegno anche del segretario nazionale dell'UDC, quanto è importante? È importantissimo. Da questo si evince che il nostro programma è un programma serio e concreto. La deputazione nazionale crede in noi, crede nel nostro progetto. Noi vogliamo una Porto Empedocle pulita, decorosa, bella,